Benvenuti amici, io sono Salopimpos e oggi siamo su Duel Theft Wars Allora, l'ultima volta abbiamo provato a liberare il nuovo personaggio Però abbiamo avuto un problema tecnico con la missione Quindi direi di riprovarci, va Dunque, dobbiamo andare alla stazione di polizia ed attivare la missione Comunque, questo gioco l'hanno aggiornato un casino ed è diventato molto simile a GTA Lei o te tizio, ma... ma nemmeno ti ho colpito Ma dai, ma stavo facendo inversione Ma com'è che muori solo con l'inversione? Ma che sei fatto di polistirolo? Ma dico io Allora, dicevo, hanno aggiunto le missioni Non so se oltre queste ce ne siano altre, però intanto abbiamo queste Quindi, usciamo qua, usciamo Pure che perdo la moto, me ne strafrego Allora, entriamo alla stazione di polizia Allora, la missione è quella Andiamoci subito, non ho armi però Non ho armi Allora, l'ultima volta abbiamo visto come è finito qui Praticamente avevano fatto una rapina e l'hanno lasciato in mezzo ai polizioni L'hanno arrestato Ed è finito qua Va bene È inutile a rivaderla, quindi andiamo subito a fare la missione Forse tolco il tuo Kirill Andiamo Kirill, riparliamo Riparliamo con Kirill Ah, ok, perché dobbiamo recuperare la macchina di Kirill Però non è che prima dobbiamo parlare con Kirill E poi dobbiamo fare la corsa con la macchina di Kirill Il problema è che non è semplicissimo Va bene Allora, Kirill Dove sei, Kirill? Kirill Vieni qua Tieni le spicciati a parlarmi Perché è già È passato troppo Oh, non mi venite addosso però È passato troppo tempo Dove ho liberato Mamma mia che volo che ho fatto Mamma mia Fe, fe, frena Frena Dove sto andando? Frena Fre, ancora Fre, frena Che è? Che è un missile è sta moto Non è che è una moto Mamma mia che volo che ho fatto Eh, che cos'è? Eh, che siamo sulla luna E basta E c'hai rotto le scatole, moto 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 C'hai rotto le scatole Com'è che sono finito qua? Aspetta Aspetta Frena, frena Ma che moto è? Ma che Ma che cos'è? Ma che cos'è? Moto Moto Non sei una moto tu Non so che cosa sei Sono aggeggio lunare Via Andiamo da Kirill Forza Forza Parcheggiati qua Perché non ti voglio più vedere Non ti voglio più vedere Eh, scendi Scendi Moto lunare Cioè, ecco Guardate lì come levitano Ma non so che cosa Allora, Kirill Dai Fammi fare sta cosa Missione Allora Destinazione raggiunta Sì, ho capito Ehi Jack Sì Ho sentito parlare di te Sì, ho capito Devo recuperare la tua auto Dietro la stazione di polizia Ma io ce l'ho già Perché non me lo dici prima ogni volta? Riprendiamoci la moto Riprendiamoci la moto lunare Allora Dobbiamo ritornare Alla stazione di polizia Che sarebbe qua Forza Forza Facciamoci quest'altro viaggetto Spero di riuscirci stavolta Perché non voglio stare Tutta l'eternità Fessa missione Forza Levatevi per cortesia Toglietevi dalla strada Perché poi vi Ecco Cambiano in mezzo alla strada Poi li investo E la polizia Sava a prendere con me Ma perché Prendetevele con loro I marciapiedi li mettete per una ragione Utilizzate i marciapiedi Ok Qua possiamo vendere le auto Stavolta incontrollabile Ok Scusami Mi hanno tagliato le ruote Allora Ma chi se ne frega Ma chi se ne frega Lascia sta schifezza qua Allora Qua abbiamo l'auto Perfetto Bruttina Però Mi piace Con sta lettone Che ha dietro Mi piace la lettone Forza Andiamo Forza Andiamo A riportare Ancora la moto Cammina per i fatti suoi Dettagli Ritorniamo Ritorniamo Dal nostro amichetto Kyril Qua Da queste parti Il segnalino Gli dobbiamo mettere noi Non c'è più Va bene Forza Fatemi fare la missione Perché altrimenti Me la vendo Stauto Mi faccio soldi Così vediamo Cars Ok Via Spediti Come non so che cosa Via Veloci Però è bellina sta macchina Non è brutta No Ci ho passato attraverso Eppure una macchina fantasma No Non fai come la moto di prima Per favore Perché qua vedo che ci sono Poche collisioni Levatevi dalla Levatevi dalla strada Capito Solta sono io che Cammino sul marciapiede Forza Eccomi Dov'è Dov'è quello Eccomi Aspetta Aspetta che ho portato l'auto Dobbiamo parcheggiare l'audio Aspetta Eccomi L'auto Te l'ho portata Ok Mi c'è completata Va bene Devo parlare con lui Sempre in auto Dall'auto Dall'auto possiamo parlare Forza Niente Dobbiamo scendere Per forza Aspetta Adesso dobbiamo completare La gara Allora Grazie per la macchina Ma scommetto che non riesci a battere il mio record Intorno alla città Il problema è questo adesso Dobbiamo passare tra questi cerchi L'ultima volta L'ultima volta sono finito Proprio dentro uno stagno Aspetta Dentro il laghetto E la missione quindi è fallita Per questo motivo Quindi cerchiamo di concentrarci adesso Che sta macchina Non è che si controlla poi così bene Aspetta Abbiamo pure il tempo qua Veloce 90 89 Via Via Forza Dove vado Destra Dai che Cioè dobbiamo fare stavolta Forza Levati Levatevi Levatevi Dai Macchina malefica Macchina malefica Quanto è bella quella Perché mi devono dare questa schifezza Via Via Aspetta che qua Se non ci impegniamo Sto personaggio Non lo sblocchiamo più Vai No Levatevi dalla strada Che ho una missione da compiere Sto gareggiando Per tirare Mamma mia Volere Sto gareggiando per tirare fuori un tizio Via da qui Fuori dalla prigione Dai ce la possiamo fare Forza Impegniamoci più Impegniamoci di più Eccomi Via Da qua al ponticello No Non cadiamo nel laghetto per favore Perché dobbiamo ricomincere tutto Piano Preferisco perdere un po' più di secondi Piuttosto che cadere nel laghetto Dai Dove fai il giro dalla città Levatevi Levatevi Ci manca pure che mi rincorre la polizia Levatevi Levatevi Dove vado? Aspetta No no Tranquilli Scusate poi pago l'assicurazione Tranquilli Tranquilli Pagherà l'assicurazione Forza Se la mia Che devo fare Mamma mia Che volo Via di volo Fantastico Ok aspetta Aspetta Concentriamo 12 secondi Aspetta 10 secondi Ce la faccio? Non lo so Via 7 Aspetta Via di qua Aspetta Siamo arrivati Via No Non ti parcheggiare No Manca un secondo Ma dai Ma dai Che auto Che auto Dello schifo Pronti Via Ok 3 2 1 Via Forza Usa un os pure Aspetta Perché Ai ai Perché Sta macchina è inguidabile Sta macchina è inguidabile È inguidabile Sta macchina Com'è che fate le gare con ste macchie Via di nos Via di Di qua Di qua Di qua Di qua Ok Via Via di nos Sta macchina la odio Via Ok Piano Frena Via Via Nos Di qua Aspetta Fre Mamma mia che inguidabile è sta macchina Ok Destra Eppure il palo Non siamo su GTA Non prendiamo i pali per cortesia Di qua Via di nos Piano Piano Aspetta Via Vai Concentriamoci Perché non voglio ripetere sta cara nuovamente Frena No Non freniamo Via Attenzione ai laghetti Attenzione ai laghetti Pure l'albero Accelera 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 Con sto nos Accelera È inguidabile sta macchina Via Da questa parte Via di nos Ce la facciamo tutta Di nos Ce la facciamo È finito le nos Che faccio Accelera Ce le diamo a caso Via Attenzione ai laghetti No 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 I laghetti lasciamoli stare Lasciamoli stare alle rane i laghetti Per cortesia Lasciamoli stare Non abbiamo più nos Che faccio Di qua Ma perché Perché drifta in questa maniera Sta macchina Quanto Quanto fa schifo Sta macchina Da 1 a 10 Quanto fa schifo Ecco Prendiamo poi Ma chi se ne frega degli alberi Via Via di nos Via La casa no La casa no La casa no Mi sono aggrappata la casa Che faccio Mission failed Lasciamola Vabbè Eh ci avete rotto le scatole Con sti bug Però Non è che Leva Scippala da qua Falla cadere Falla cadere Falla cadere Non è che per colpa dei bug Devo fare sta missione all'infinito Giusto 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 Fatemi Datemi la possibilità Di ripetere la missione Ora se io vado a parlare con quel tizio E la macchina è rimasta Appiccicata qua come Spider-Man Che si fa? Ma rida lo stesso? Speriamo Amico ho avuto un problema tecnico con la tua auto È rimasta Petrificata in una casa Ma ridai? Ma recuperi tu? Meglio così Via Via Stavolta ci vado di nos Come se non ci fosse un domani Ok Piano Piano E levati camion Piano Perché qua Via Via Aspetta Perché? Perché frenare in questa? Ma dai Ma dai Ma che schifo di controlli Questa missione è difficile per questo Per i controlli dell'auto Non è che è difficile di per sé Ecco è da questa parte Da questa parte Via di nos Via di nos Da questa parte Via di nos Pure il temporale c'è Pure il temporale Levatevi dalla strada per favore Perché già un problema E devo evitare pure voi È un doppio problema Levatevi Leva Via di nos No non me ne frega niente No non me ne frega niente Posso investire tutto l'universo Non me ne frega niente Ok Attenzione Non ci schiantiamo nelle casette Per favore Per favore Pura la polizia No Dove Dove Aspetta polizia Ho una missione Ho una missione a compiere Per favore Poi mi segui Per favore Fammi completare questa missione 50 secondi Via di questa Togli Due stelle Oh no No il laghetto no Il laghetto no Il laghetto no Il nostro è finito Fatemi completare la missione E poi se mi dovete arrestare Mi arrestate Via di salto Non ho il nostro però Non ho il nostro Non ho il nostro Evitiamo le case per favore Non ce la farò Non ce la farò nemmeno adesso Cioè la missione è difficile Non perché è difficile Levatevi Aspetta che sono arrivato No Non ti parcheggiare Ma dai La missione non è difficile È proprio incontrollabile l'auto È diversa la cosa Comunque stava arrivando Dai amico Dov'è sto cavolo Ho spuntato il cane Fammi capire Amico Ce la farò prima o poi Non c'è due senza tre Eccomi qua nuovamente Eccomi qua Riduci il tuo livello di sospetto Senza armi Adesso mi avete rotto le scala Pure Pure Adesso vi faccio esplodere Vi faccio esplodere Scoppia Scoppia Ok Com Vi faccio esplodere Vi faccio esplodere Poliziotto Poliziotto Ci hai fracassato le scala Colpi di soldi ti prendo Non ho armi Ho una mazza però Usiamo la mazza E dai che devo fare una missione Devo fare una missione Ma la fate compiere per favore Quanti sono qua Mi fate compiere sta missione Per favore Poi ce la discutiamo Poi mi arrestate Se avete da arrestarmi Però fatemi compiere la missione Che doveva saldare l'amico mio Sto morendo Sto morendo E morite pure voi Muori Muori Stavo per morire Stavo per morire Effettivamente sto morendo Però Abbiamo una stella di sospetto Chi è che mi segue ancora Un altro ce n'è Muori No con la pistola Sai che ce li fa con la pistola Mi ammazzato Mi ammazzato E riproviamo Forza via Sto l'altro mi freghi Sto l'altro mi fregato Posso attivare anche lo slow motion Volendo Volendo Via di frenata Ok Forse con lo slow motion Magari riesco a fare più curve Via Ok Concentriamoci Non ci facciamo fregare nuovamente Perché non è che possiamo stare qua Tutta la vita Attenzione pure ai pedoni Perché sono il problema principale Secondo me Perché si fanno investire No ti devi lavare Ti devi lavare Che sono in missione Ok curva Da questa parte Via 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 Da questa parte Via E dai Ma meglio di così che devo fare Via da questa parte Attenzione E pedoni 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 Via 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 Attenzione laghetti Non voliamo Perché poi schiacciamo la gente Via Veloci Un po' di nos No Lo sapevo che Utilizzavo il nos Nel momento sbagliato Da questa parte C'è impegnativa Non è una missioncina così tanto per È impegnativa Sta missione Ma E dai E dai Dai Ma che cacchio volete Alla mia vita Dai Aspetta Dai Ce la possiamo fare Via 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 Aspetta No perché giri così Via di nos Via di nos Non troppo Che qua dobbiamo Prendere il cerchio Dai Dai L'ho preso L'ho preso Via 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 Che ce la possiamo fare Via Spediti Via Spediti Attenzione è qui Via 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 Prendi quello Prendi quello Prendi quello Che ce l'abbiamo fatta Via Oh alleluia Alleluia Malleluia Malleluia Ok ce l'ho fatta amico Ho battuto il tuo record Che facciamo ora Dimmi che devo fare Forza Lo possiamo far uscire Nel nostro amico qua Dobbiamo collezionare Tre pezzi Di hacking device Ma dov'è che lo vado a prendere Sto hacking device Ah ok Lui ha bisogno di tre cose Hacking device Che si trova attorno Alla stazione di polizia Un chip elettronico Che si trova Nel Nel deserto Nei pressi della fabbrica E un drive Vsb Che si trova Da qualche parte Negli uffici Ma chi Chi va Chi è che le va a trovare Tutti i suoi oggetti Va bene ragazzi Direi di salvarci la partita Save game E noi lo continuiamo Al prossimo video Perché la missione Si sta facendo Un po' più lunga Del previsto Va bene Quindi al solito Quindi lasciate like Vi ricordo Di posto I macchina La pace Facebook Twitter Siamo tutti i social Di cui trovate il link In descrizione Iscrivetevi al canale E al prossimo video Oggi siamo finalmente Su Mario Kart Tour Per prima cosa Facciamo un bel lancio Dal tubo Per ottenere un pilota Ah finalmente Mi date un pilota Sono iniziando ore Effettivamente Quindi un pilota Mi aspetta Aspetta Perché qua Dobbiamo organizzarci Con i controlli